Musica Ah si è vero mi devo curare Io mi sa che dovrò ripiazzare il kit Si Perché prima di partire Anzi non curarti adesso Fermo Ma prima di partire nel preciso momento Prima di partire ci curiamo Dopo che abbiamo caricato Esatto Ok Allora io intanto parcheggio entrambi i moletti vicini Aspetta uno lo faccio io No tu pensa a coprirmi Ma tanto se vai Oddio Un taser Ecco appunto Per questo ho detto pensa a coprirmi E che ne sapevo io che c'erano i taser Ma l'hanno fatto fuori in pratica Ti stanno curando Eh no Anche perché è pieno di gente Veramente Eh si Sta un bonto di giancio Anche uno scudo Anzi due Falli fuori tutti Ma perché hai buttato il moletto qua Non l'ho buttato io È colpa del taser Ok posto posto mi stanno curando Vabbè comunque i moletti ci sono Quindi Anche se ti avevo detto di coprirmi però Ritorna qua Eh un attimo adesso sono nascosto Perché a breve dovremmo partire Tanto dark col muletto qua puoi mettere sotto chiunque Ma il problema non è di mettere sotto chiunque Il problema è che ci fanno fuori Non stiamo curati Io mi vado a curare infatti adesso Torna a curarti Eh sto tornando Non mi hanno fatto tornare Vedi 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 tu vuoi fare di testa tua e muori Mi stanno aiutando Sì Mi servirebbe una curata Oddio stanno salendo Anzi stanno scendendo Dai curati curati Sono curato Allora manca Dovrebbe mancare poco Perché sta durando già da un po' L'assalto eh Eh sì Ce l'hai a fianco Togliti E che ne so chi l'aveva visto Ok è finito C'è un cecchino Uno Andiamo Ho azzeccato l'entrata Vero sì No l'entrata è da questa parte Pure Eh certo L'entrata è dall'altra parte Ma è vero Maledizione Te ne ho portato uno Ok Carica eh Che tu sei più veloce Io vedo di far fuori i cerchini Dov'è? Ok Sta qua il muletto Giusto fuori dalla cosa Scudo però dovrei Non lo posso aggirare Però sì C'è il jugger C'è il jugger C'è il jugger Prendi il muletto Scappa Quale muletto? Ritorna dentro Che qua ci sarà un altro assalto Torna dentro Vero da togliere il jugger Adesso io Con un bel muletto Sì Ne ho uno qua Proprio a fianco a me Se riesci Attiralo senza morire Eh ci sto sparando Però tiralo dentro Credo di star sparando a lui Non lo so E fa la verina Che è il mio ospite E che ne so Io non so neanche dov'è Ah eccolo L'ho visto Sta arrivando? Eh no Vabbè quando arriva io ce l'ho Quindi Name Riki Sta arrivando Oh sì che sta arrivando Vieni vieni Entra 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 3 2 1 Boom Ha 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 Contro la E' la cosi E' mo E' mo la ciccipuzzo Eh? Che puoi fare? Contro me il mio voletto Un po' altro Mi è passato in Fools Un letto in Fools Sarà un problema Quando dovremmo fare il viaggio Oh sì Io poi lo dicevo Mai dare le spalle a Nato Ma perché corrono come degli idioti dentro C'è un cecchino che però E' bello E' bello lontano E' lontanissimo Con il cecchino Palazzo di fronte Fatto Perfetto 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 Mamma mia Mamma mia ragazzi Questa è sì che è una bella missione Anche se da un giorno solo Probabilmente ne saranno due Perché ne farò io Di due di giorno Fare due vite? Sì Cara SWAT Da qua però Con lo scudo Se salgo sul muletto Sopra Non mi riesco a beccare Teaser Dove? Fuori Ma perché esci fuori Mostra me lo scudo E' entrato dentro Era entrato dentro E' finito sotto al muletto Il caro teaser E li faccio fuori tutti col muletto Io Comunque ci conviene muoverlo Ma muoviti tu Io non mi muovo da qua Infatti mi sto muovendo Eh appunto Però poi se schiatti Qua dobbiamo essere pronti Appena finisce L'assalto Ma siamo pronti? No non siamo pronti Dobbiamo finire a caricare Eh la solito Bisogna finire a caricare Io ho finito a caricare un muletto Ottimo vai Ti devo portare l'altro? Eh magari C'è un po' di fumo Quindi non vedrò niente Però guido Ok arriva veloce Vai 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 Te l'ho piazzato Te l'ho piazzato Vai tu No io ti devo proteggere dai cecchini qua Ok Madonna è muovo Oh Quel cecchino Oh E uno è morto E l'altro pure Perfetto Dai ti do una mano a portare Buttali qua Buttali qua tu Ok l'hai caricato Hai caricato già l'ultimo? Lo sto per caricare Tu intanto vai Ok Ma quale vai sta per iniziare l'assalto Che vogliamo fa? Aspettare che finisci e andare Anzi Ok Porterò il muletto Portiamo il muletto dentro Eh appunto Vai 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 andiamo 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 Vai affanculo Ok l'ho parcheggiato io Ok dobbiamo caricare le testate Perfetto Per i pelati Grazie per aver commesso sopra le munizioni Eh ovvio Che tra l'altro sono finito Comunque per i pelati fare le testate è una cosa migliore Eh Io perché io vedo gente volare? Anzi gente morta a volare È un teaser? L'ho fatto fuori però È un teaser? Era Oh finito l'assalto dobbiamo essere pronti Eh sì infatti io l'ho già parcheggiato in avanti Aspetta che lo parcheggio bene anche io Sento un teaser Ok io l'ho parcheggiato preciso preciso il mio pronto per partire proprio Ah e comunque nelle partenze quando finiremo negli assalti Un muletto da una parte e un muletto dall'altra e coperti dai muletti fino a quando non finisce Chiaro? Cioè uno a fianco all'altro? Sì Non possiamo muoverci perché faremo una brutta fine Ok quindi ci fermiamo uno a fianco all'altro Io ho un'unica vita quindi mi rai arrestato quindi Eh io in quattro minuti non posso portare due muletti Appunto Quindi dovrei rimanere lì a resistere Quindi dobbiamo cercare che l'importante è che io non schiacchi soprattutto Eh il problema è che io devo riprendere le munizioni perché non ne ho più E devi anche riprendere la vita tu Eh la vita non la posso riprendere Come no? Come la riprendi? Ah ci sta qualcosa Mi ho impiazzato io Pensavo fosse finito Io ho finito Dai che manca poco ormai Io mi rinzacco già dentro Non ancora non ancora C'è tempo c'è tempo aspetta Infatti stanno arrivando altri no nulla C'è ancora tempo Perfetto Ok Da dietro però ci penso io Ah la stordente quanto la odio Ok Teaser Teaser No l'avevo fatto L'avevo buttato giù Ok l'ho ucciso adesso Ok Io ho veramente poca vita Ma che Sono stato scemo io Non si era appagato il fucile L'avevi impostato tu Non sapevo ci fosse la modalità di fuoco automatica di questo fucile Certo ne ci sta Con che tasto sconnettono? Con la V Ma questo è passato Questo sta in mezzo di un E Parti Parti E ho bisogno di prendere le munizioni Madonna santa Guarda se dobbiamo perdere tempo Vai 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 Rapido rapido Dobbiamo stare molto vicini eh Si Merda i cecchini I cecchini evitali La zig zag Possibilmente fallo il zig zag Senza Questo cecchino è da evitare con un buon zig zag Non l'ho evitato manco per il cappero Andiamo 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 Tra poco inizia l'assalto eh Eh lo so E quando abbiamo fatto? No un po' di metri l'abbiamo fatto No ne abbiamo fatto un po' di strada Sta per iniziare E' iniziato Guardati qua Fai uno scudo di muletti No Chiudi questa parte No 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 Qua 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 Guarda dove sto io Qua lo devi parcheggiare Un attimo fammi girare no? Muoviti muoviti Perfetto scendi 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 Sokol Sokol vieni qua Troia Ok Andiamo a rimanere qua Fermi e camperati Io guardo a destra Perfetto Io penso alla sinistra Ok Un cecchino è andato L'altro sta lì Però non ci dà ancora fastidio Perfetto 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 Ancora arrivano Strano eh Però se arriva qui una torretta Siamo fregati lo sai Sì Per questo secondo me ci conviene muoverci No no E' rischioso Eh lo so che è rischioso Però non possiamo stare qui Ad aspettare in eterno Poi lì i nemici si accumulano Ho capito ma ma che passiamo Cioè ci distruggono Lo sai? Eh lo so Però non è colpa a me Se sti maledetti muletti Sono lentissimi Vieni qua Sokol Strano che non sia arrivato nessuno Aspetta un attimo Sono chiuso di vedere un attimo Una cosa Vedo i colpi Ci conviene andare adesso Eh vabbè proviamo dai Ma le che va ci bardiamo Da qualche altra parte Andiamo dai Ci sei? Sì ci sono Sto andando in eterno Dallas sali? Ok Non so se è salito Spicciati È salito qualcuno dietro di me? Sì Tu c'hai Sokol Perfetto andiamo Allora stiamo vicini Così passiamo tutti e due Sulla stessa strada Ci sei in cui è il culo a me? Ci sono Ci sono Vai vai Perché Presente che lì si muove E quindi dovremmo Entrare precisi Dobbiamo vedere uno dopo l'altro Che abbiamo troppa distanza Dritto per dritto Dritto per dritto Dritto per dritto Oddio la torretta Dritto per dritto Corri Corri Ce la dobbiamo fare Ce la dobbiamo fare Dritto per dritto Dritto per dritto Spero male che se la sta prendendo con te Continuiamo Ha smesso Io pulirei la zona Entra dentro Entra dentro Puliamo la zona No non puliamo il cacchio Che cosa pulisci? Entra in schia Non qui No Non fa niente Vai Corri Non è pulendo Ah Iaia Ci sta un'altra torretta a sinistra Non fa niente Chi se ne frega Sokol Vai un po' culo Sokol No Dallas No Mi sono bloccato No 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 ce l'ho fatta ce l'ho fatta Ah mi sono bloccato S'hai staccato a me? No perché mi ero Oddio Cos'è successo? Ti prego faccela Ti prego faccela E ci sta sto coso qua Sto parile Ok E non posso stare la strada stretta No mi sono bloccato completamente No Uffa Aspetta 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 Ce l'ho quasi fatta Eh tu Io sono quasi al treno Sbaglio uno scherzo a cuomo Dai Ai Ok ok ce l'ho fatta Io sono arrivato Mamma mia Io sono arrivato E io sono vicino Sì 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 carico Carico Ce n'è un'altra di torretta qua Eh certo Ma perché mettono tutte queste torrette? Muoviti entra Sei arrivato? Sì Muoviti Quanto sono pesanti queste testate lungheali Quello cavolo Ok buttamene sopra Va bene? Sì Muoviti Un attimo Cosa ti ridi tu? Che stavo per morire Ride questo Come le prendi? Butta qua Vai butta qua Butta qua Ok bravo Purtroppo senza Dallas e Sokol ma Ce l'ho fatta Che se ne frega Perfetto Manca poco ormai Ok Io andando salgo già Oh ci stanno iniziando a sparare Eh lo so È fatta Eh arrivederci Mamma mia Sì ottimo Uh Mamma mia Uh Va bene ragazzi Io vi ricordo di mettere un bel pollice Un milione Per questo video Per questa super rapina Fantastica ragazzi Avete visto pure Fast and Furious Con i muletti Quindi Vi ricordo di che vi piace Iscrivetevi e commentate E noi ci vediamo in un prossimo video Ciao a tutti Ciao a tutti